Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da sonnare al pianoforte. Oggi vediamo una canzone molto bella che si chiama A mano a mano. Molti pensano che si tratti di Rino Gaetano, ma questa canzone è di Riccardo Cocciante. Anche se forse più si conosce la versione di Gaetano. Bene, prima di andare avanti con il video, io vi ricordo di iscrivervi a questo canale se ancora non l'avete fatto e di attivare la campanellina così ogni qualvolta esce un video nuovo vi arrivi una notifica. Bene, andiamo agli accordi. Bene ragazzi, questa canzone si compone di otto accordi in tutto che sono Do maggiore, quindi dove ci sono i due tasti neri, qui c'è il Do, quindi Do, Mi, Sol poi avremo il Mi maggiore, Mi, Sol diesis, Si poi La maggiore, andiamo indietro, Do, Si, La La, Do diesis, Mi Re minore Re, Fa, La vi ricordo che gli accordi potete suonarli all'altezza che vi piace di più è uguale, l'importante è suonare sempre le stesse note poi abbiamo il Sol maggiore, Do, Si, La, Sol Sol, Si, Re Sol maggiore poi il La sarà La minore questa volta quindi una volta sarà La, Do diesis, Mi che è maggiore l'altra volta La, Do naturale, Mi quindi La minore, mentre il Re che prima era minore, Re, Fa, La diventa maggiore Re, Fa diesis, La e l'ultimo accordo sarà il Fa maggiore Fa, La, Do Ok, la canzone fa così A mano, a mano, ti accorgi che il vento ti soffia sul viso e ti ruba un sorriso la bella stagione che sta per finire ti soffia sul cuore e ti ruba l'amore Avete visto gli accordi? Alcuni durano quattro movimenti altri si dividono due e due a mano a mano si scioglie nel pianto quel dolce ricordo sbiadito dal tempo di quando vivevi con me in una stanza non c'erano soldi ma tanta speranza e a mano a mano mi perdi e ti perdi e quello che è stato mi sembra più assurdo di quando la notte eri sempre più vera e non come adesso nei sabato sera ma dammi la mano bene qua si passa al ritornello gli accordi rimarranno sempre invariati come vedete io sto saltando un po' nella parte bassa e un po' nella parte alta voi cercate di fare come più vi piace andiamo al ritornello vi faccio sentire come fa ma gli accordi sono sempre gli stessi ma dammi la mano e torna vicino può nascere un fiore nel nostro giardino che neanche l'inverno potrà mai gelare può crescere un fiore da questo mio amore per te poi c'è una parte strumentale se volete si aggiungono altri accordi che sono mi bemolle vi faccio vedere almeno gli accordi che si aggiungono mi bemolle, sol, si bemolle questo è il mi bemolle poi gli altri accordi saranno uguali il fa ci sarà fa minore fa, lo bemolle, do poi abbiamo detto si bemolle si bemolle, re, fa il do diventa minore insomma è una parte un po' particolare però c'è fo maggiore, fa minore poi la minore e si ritorna di un momento in do normalmente e si riprende ma sarà tutto uguale come abbiamo visto anche questa è una canzone abbastanza semplice da suonare al pianoforte io vi lascio comunque in descrizione un link dove trovate il testo con gli accordi poi altri due link di puntate riguardanti il pianoforte ed in più la diteggiatura per entrambe le mani se volesse accompagnarvi anche utilizzando la mano sinistra c'è una puntata che parla di come poterlo fare e quindi vi lascerò il link anche di quella in descrizione ciao ciao, alla prossima ciao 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 ciao